In ogni modo la canzone è intitolata Asmarina. Asmarina sarebbe l'Asmara, sarebbe la capitale dell'Eritrea. Asmarina, Asmarina, sei in bellezza da regina. Quando noi eravamo in Eritrea, immaginavamo l'Italia quasi come se fosse una nazione paradisiaca, queste città grandissime, piene di luci. Questa è mia figlia, questa è figlia di mio fratello. Questa è interessante, questa è bella, questa qui è molto bella. Io andavo in giro tutti i giorni, mattina e sera, con la macchina fotografica a corpo. E io sono questo, in un bel ragazzino ero, non è mica, non è mica scherzo. Volevano entrare nel territorio, partecipare, non solo sopravvivere, a far parte della comunità e far parte di Milano. Vengo più vista io diversamente, nata e cresciuta qua, confronto l'italiano che è nato e cresciuto lì e parla il tigrigno, lui viene visto eritreo, io vengo vista come una straniera. Una cosa che mi aveva colpito è che avevano organizzato dei corsi di italiano per le nonne eritree. Questo posto era enorme, pieno di teste nere, facce nere, tutti eritrei. Pensavamo di essere in Asmara, pensavamo di essere a Kerem, pensavamo di essere a Massawa e pensavamo di essere in Eritrea. Probabilmente senza di noi l'Italia non sarebbe quella che è oggi e noi non saremmo quello che siamo noi oggi alla fine, no? Anche il nostro stato stesso. Asmarina, Asmarina. Questo italiano perché l'ha cantata? Come mai amava così tanto questa Asmara? Perché è bella, è stupenda. Allora io poi un giorno ve la faccio sentire. Asmarina del mio cuore, Asmarina del mio cuore. Che romantico, va.